Grazie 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 Hai fatto uno scontro Eh non ho visto Stavo guardando terra Eh Sì Sì, non ce l'ha. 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 Sì. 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 Vieni. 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 VS flankami. Sì. Grazie. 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 Calma, calma, guarda cosa c'è dentro, no no vieni, marcare, calma, muoversi Eno, dai castelli, giocare, giocare, calma, guarda, guarda via, guarda, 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 guarda Stringini, Stringini, castelli, calma, muovi, Calma, guarda, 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 guard Vieni forte, vole, vieni forte, bravo, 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 eh non ce l'hai lì, bravo, bravo, non perde l'altro, guarda cosa c'è dentro, guarda dentro, calma, sia buone, buone, via Lona, via Lona, oh, vole, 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 al topio devi andare, alto, apriti qua, Marchazzi, marchazzi, marchazzi,Dasena Bildi, bravo, cazza, bravo, Cazza, la voto me, calma, ordinati la voto me, tranquillo bravissimo, e si gioca e si gioca, calma farsi trovare la cattura l'ona la no quando porti palla dentro apri andiamo a mettere il cross dal fondo fai sempre il contrario meglio dai dai prima e la seconda dentro pesche dentro dentro vuole aiutare vale 9 con noi come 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 buongiorno buongiorno ancora tono ancora to me accompagna accompagna ok forza avocchè accompagna over pesche pesche le spalle non la prendi tu vai via dai vai vai sopra buongiorno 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 sbancati il Ehi, c'è tanto una scarpata, oh. Ehi. Allora, il pallone l'abbiamo andato. La scarpata al pallone. Mister, mister. Per favore, dai. Il pallone va via a 100 euro, non è la scarpata. Per favore, lo dico io, per favore. Sopra che c'è. Sopra, Dano. Sopra, Dano. Sopra, Dano. Sopra, Dano. Sopra, Dano. Abbassati poi, Dano, con una mano. Dano, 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 Dano. Arriva. Calma, calma. Calma, calma. Apri. Concia. Concia. Dio, dio. Solo, solo. Calma, calma. Dai, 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 dai. Dai, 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 dai. Forza. Calma. Vali dentro! Cercare! Braccio! Braccio! Cercare! Braccio! Braccio! Vali davanti! Fuori! Non cade! Ecco il Vali! Ricci! Ricci! ... Come? Seconda palla Pippo! Vieni, fuori, fuori, pronto. Vieni, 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 fuori, pronto. Marca, marca, marca. Marca, marca. Marca, marca. Marca, marca. Cerca e anticipa. Vieni, va. Vuoi, vuoi. Farsi vedere per giocare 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 Farsi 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 Farsi